Ringrazio nuovamente il direttore del museo, Padre Simão, che ha permesso di compiere questa nuova esperienza, dove il tatto diventa verbo, visione e accensione del nostro spirito. É com muito agradecimento ao diretor deste Consulata Museu, que acolhe esta exposição e torna possível que o tato, as mãos, possam tocar o divino e esta experiência de fé. O Consulata Museu agradece à doutora Matea Michello, esta nossa apresentadora de televisão de Itália e historiadora e crítica de arte, que conseguiu proporcionar, envolver bem 34 artistas que, inspirados na Sagrada Escritura, puderam trazer até nós esta expressão de fé e de esperança. Cari visitatori, poc'anzi, con gli occhi bendati, avete avuto la possibilità di toccare, percepire l'opera dell'artista Paolo Graziani. Il titolo dell'opera, importante per comprendere ancora di più cosa avete toccato: la pietra scartata dai costruttori è diventata testata d'angolo. Una pietra, appunto, una pietra d'angolo. Cos'è la pietra d'angolo? La pietra d'angolo è una delle pietre più importanti nell'ambito della costruzione, capace di sorreggere i muri di entrambi i due lati. Nell'ambito biblico questa pietra assume un valore ancora più importante. Quella pietra che ci va a raccontare Paolo, riportata nel Vangelo di Marco, capitolo 12, versetto dal 10 all'11, ci va a raccontare come questa pietra è stata scartata. Non piaceva, una pietra scartata perché non affilata, non buona, ma questa chiesa poi diventa pietra angolare, viene utilizzata per costruire gli edifici e nella Bibbia, nel passo biblico, assume un valore importantissimo. Essa diventa emblema della costruzione della Chiesa e soprattutto in termini spirituali diventa pietra forte, capace di sostenere la nostra fede. Depois de termos a oportunidade de tocar com as mãos esta obra, que é do nosso artista Paolo Graziani, esta é intitulada A Pedra Rejeitada pelos Construtores tornou-se a Pedra Angular. Podemos aqui, tendo já tocado e podemos tocar, porque é uma exposição para vermos com o tato que exprime, nos põe em contacto físico com a nossa fé. A pedra angular é aquela pedra do ângulo, é a pedra sólida que vai ajudar a ter toda a construção forte e sólida. Esta frase da Bíblia, esta inspiração da Bíblia, fala sobre esta igreja que é sólida ao longo da história, com grandes tempestades por vezes, mas a pedra angular é aquela que nos sustém a igreja e também a cada um de nós e ao mundo inteiro. Noè e l'arca. L'artista si concentra maggiormente nel farci percepire con il tasto Noè, dove possiamo cogliere anche la sua veste in basso, che si va a configurare piano piano con il mare. Questo lo sentiamo in maniera molto forte, perché è questa parte che l'artista vuole evidenziare a favore di indurci nella comprensione di come il mare sia stato un momento di salvezza per tutti gli esseri umani, grazie all'arca di Noè. Nancy Viraschi, tivemos já esta oportunidade de, com as mãos, vermos esta força e esta potência. Noé, que é pedida a arca, esta arca que é capaz de acomodar todos os animais do mundo e que se liga com esta potência do mar. E, como está aqui feito, nós podemos também com a mão tocar. E o texto que inspira é: o Senhor disse a Noé, entra na arca, tu e toda a tua família,
porque te vi como justo diante de mim nesta geração. Amém. Filomena Reale, nostra cara amica, padre, qui Filomena ci evidenzia uno degli atti più importanti dedicati alla fede, ovvero l'atto dedicato all'Eucaristia. Qui troviamo il corpo e il sangue di Cristo. Questa parte in alto è il sangue, per poi accentrarci sempre maggiormente qui, al corpo di Cristo, simbolizzato appunto dall'ostia. Cosa andiamo a percepire? Tutte queste diramazioni sono proprio quella parte energetica del corpo di Cristo, il sacro. Ecco che così dalla parte liscia, che è l'ostia, l'artista ci induce verso l'esterno per cogliere le diramazioni dell'energia, dell'aurea di nostro Signore. E aqui temos uma nossa querida amiga que já expôs neste museu anteriormente, a Filomena Reale, e ela fez esta obra Corpus Domini. Chegamos à centralidade da nossa fé, que é a Eucaristia, o corpo e o sangue de Jesus. A Eucaristia é representada com estes raios de sol que se expande e vem tocar todo o mundo e todas as partes de energia, formas de vida. É realmente uma obra de arte maravilhosa, inspirada no Evangelho de São João. Sim. Que diz: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente, e o pão que eu darei é a minha carne pela vida do mundo. Anche qui la nostra Filomena ha avuto questa delicata attenzione di poter far leggere il titolo dell'opera anche in inglese. E nesta obra também foi incorporado a linguagem braille para as pessoas que são invisuais. Muito bem. Ci spostiamo di qui. Dio fece germogliare dal suolo ogni sorta di alberi, graditi alla vista e buono da mangiare. È l'albero della vita in mezzo al giardino, è l'albero della conoscenza del bene e del male. Esto è l'albero della conoscenza del bene e del male. L'artista ha deciso di accentrare tutto sull'albero e soprattutto anche la pennellata, quindi tutta la pittura qui è un po' più ruvida, un po' più forte, riusciamo a sentire i rami, questi rami che sono un po' più delicati, un po' più forti, questo incontro tra il bene e il male, piano piano, toccando verso l'alto nella parte superiore dell'opera, ecco che si affievolisce questo sentore, questa forte vibrazione dell'albero, pian piano si affievolisce, e questo ci permette di comprendere non solo l'albero, ma di come esso è stato realizzato per essere percepito insieme il bene e il male, perché poi attorno questo fondale si armonizza, si equilibra nella pennellata, nella sua espressività, diventa un tocco unico, per poi riabbracciarci con i colori di nuovo verso l'albero. Então aqui temos esta obra da nossa Bruna Rapetti, cujo título é A Árvore do Conhecimento do Bem e do Mal, que foi pela autora centrada no meio da obra e com um toque, como vimos inicialmente, são ramos de um tato forte, sente-se esta energia, a árvore que é a centralidade, esta força dos ramos, das folhas, que então está numa dinâmica entre o bem e o mal. E daqui sai esta força da árvore do conhecimento do bem e do mal, que vem das suas raízes, e subindo, também como o tato percebemos que afivolixa, que esmorece, fica mais doce, fica mais tenro. Aqui é áspero, é forte, é energético. E aqui então fica mais dócil e mais térreo. E esta obra foi inspirada então na parte de Gênesis 2, versículo 9. Deus fez crescer do solo toda a espécie de árvores,
agradáveis aos olhos e boas para os alimentos, e a árvore da vida no meio do jardim, e a árvore do conhecimento do bem e do mal. L'energia che troviamo anche qui. Qui l'artista Teresa Vicente ci permette di cogliere come la luce vince tra le tenebre. Ed ecco che nel tatto, qui riscontriamo la pennellata un po' più ruvida, un po' più rigida, se vogliamo, quindi che ci va a far percepire quel buio, quella tensione. E questo per merito della pennellata. Spostando la mano, ecco che questa tensione piano piano si affievolisce, sempre più, piano piano, per diventare più liscia e far sì di sentire l'esplosione della luce di nostro Signore. Teresa Vicente. Esta é a nossa artista, grande amiga aqui do museu também, Teresa Vicente, e as trevas se abriram. E a Teresa expõe todo este material, as trevas, uma alusão à criação e à realidade do mundo ao longo dos tempos. Aqui estas trevas com a luz, que vai fazendo dissipar as trevas. Esta tensão, esta força, esta, diremos, uma luta, esta tensão entre a luz e as trevas que vai definindo a humanidade, onde a luz sobressai. E é inspirada em Gênesis capítulo 1, nos primeiros 5 versículos. No princípio Deus criou os céus e a terra, e o Espírito de Deus se movia sobre as águas, e Deus disse, haja luz, e houve luz. Deus viu que a luz era boa, e separou a luz das trevas. Deus chamou à luz dia, e às trevas chamou noite. Massimo Fusconi, la pesca miracolosa. Abbiamo avuto modo di cogliere con le mani i pesci, che qui hanno un valore molto importante. Mentre Gesù si trovava sulla riva del lago di Genesaret, vide 2 barche ferme a riva. I pescatori erano scesi e lavavano le reti. Gesù salì su una delle barche che dalla terra, dopo aver insegnato alla folla, disse a Simone di prendere il largo e calare le reti per la pesca. Simone, sebbene avesse lavorato tutta la notte senza catturare nulla, obbedì alla parola di Gesù e calò le reti. A questo punto chiamarono i compagni dall'altra barca ad aiutarli e riempirono entrambe le barche, fino a quasi farle affondare. Al vedere ciò, Simone, Pietro, si gettò alle ginocchia di Gesù, riconoscendosi peccatore. Gesù disse a Simone di non temere, perché da quel momento sarebbe diventato pescatore di uomini. Quindi, tirate le barche a terra, lasciarono tutto e lo seguirono. È importante leggere questo passo per comprendere ancora di più cosa voi avete toccato. I pesci sì, rappresentano la pesca, la virtù di nostro Signore, capace di riuscire a rendere prospere. Miei cari visitatori, quest'opera è carica di espressività. È un'opera diversa dalle altre, se vogliamo, poiché va a inserire dei canoni assai difficili, potremmo dire, di comprensione. Tuttavia, attraverso il tatto, riusciamo a cogliere il messaggio che l'artista vuole inviarci. L'artista è Giancarlo Piccioni, titolo dell'opera I talenti. Egli si rifà al Vangelo secondo Matteo, capitolo 25, versetti 14 fino ad arrivare al 30. Questi versetti sono estremamente importanti per la vita dell'uomo, poiché ci parlano di come Dio ci raccomandi di far buon uso dei nostri doni e di non avere paura di utilizzare questi doni. Nell'opera riusciamo a cogliere questo messaggio, riusciamo a percepire la paura che l'uomo può provare nell'emancipare, nell'esprimere i suoi doni. Una paura che però viene rassicurata dal cuore.
di nostro Signore. Ed ecco che nella parte bassa abbiamo percepito una sostanza ruvida, tutto molto grumoso, tirato, teso, e questa è la parte dell'uomo che vive nella paura, ma dopo egli si affida a Dio, smette di avere paura, supera la paura ed ecco che riesce a esprimere con la gioia del Signore i suoi doni. Giancarlo Piccioni. E aqui nesta obra intitulada Os Talentos, de Giancarlo Piccioni, temos aqui, inspirada neste texto de Mateus, capítulo 25, uma leitura tão importante porque fala sobre a importância dos talentos que Deus nos dá e o convite que Deus nos faz a meter esses talentos a render. É as qualidades que cada um de nós tem, que somos chamados a desenvolver, a partilhar com os outros, a produzir, a fazer crescer estes talentos. Nesta obra, assim também representada, temos aqui neste arame farpado a representar o medo e os medos que nós temos dentro. É muitas vezes os medos, é o medo que nos impressiona, fere. E com o toque desta obra podemos sentir quanto este medo nos pode ferir e nos pode fazer parar de crescer e pôr a render estes talentos. Temos aqui esta parte rúvida, esta parte áspera, que representa tudo aquilo que por vezes temos dentro, maltratando, que nos pode sufocar. Mas temos, ao mesmo tempo, aqui o coração do nosso Senhor. O coração que nos dá força, nos vem alimentar, nos vem libertar destes medos, destes anseios e com o seu amor nos pode fazer pôr a render estes talentos. E aqui na expressão que se liberta depois e vai, sai para o mundo e a gente libertando-se pode, como o coração de Jesus, poder amar a todos e fazer o bem. Aqui está a obra di Giancarlo Piccioni. Rita Venturini con la sua opera. Anche per quanto riguarda questo passo, il Fico Stelle, abbiamo due opere dedicate e anche qui, come con l'opera realizzata dalla Carla Genesi e l'opera realizzata da Patrizia Tumulo, possiamo osservare le differenze della rappresentazione della stessa tematica. Su Miriam abbiamo potuto vedere come l'artista si concentra maggiormente all'uomo, alla fatica dell'uomo del lavorare la terra e nella speranza che egli ha che l'albero fiorisca e possa donare i suoi frutti. Nostra Lolita ha incentrato tutto sull'albero. La chiave dell'opera di Lolita è proprio questo albero, l'albero che diventa sacrale, diventa simbolo, emblema della forza, della figura di Dio. Ed ecco che lo andiamo a cogliere mentre tocchiamo sempre di più questi rami che vanno verso su. Questa elevazione va proprio a testimoniare il legame che l'albero ha con i cieli, con la forza di nostro Signore. Lolita, cosa hai provato nel realizzare questo lavoro? Potenza, una potenza infinita, anche perché trasformo il materiale che uso, sai, banalissima plastica, e io ho dato una nuova vita. La plastica che si rigenera e si nutre dei valori emozionali dell'artista e dei nostri che osserviamo l'opera e che soprattutto tocchiamo l'opera e in ogni tassello, in ogni diramazione dell'albero riusciamo a cogliere anche le emozioni, gli impeti dell'artista, ogni parte. Anche questo minimo piccolo dettaglio, questa minima piccola curvatura, anche questa diventa linguaggio visivo, diventa linguaggio percettivo, perché qui
cogliamo l'alma della nostra artista, l'alma che si va a mescolare, a fecondare nell'opera, nella speranza che la gioia di nostro Signore sia feconda sempre nei nostri cuori. Complimenti. Grazie. E aqui temos esta obra grandiosa aqui da Lolita Venturini, A Figueira Estéril. Se vocês perceberam bem, também do outro lado temos uma outra figueira estéril totalmente diferente. Foi interpretada por Lolita de um modo completamente novo. E aqui é porque então esta figueira foi representada nesta técnica que é plástica. E agora aqui a árvore com esta força toda que mostra, este quadro centrou-se na força da figueira. A figueira, que é esta árvore que é sinal de vida, para os judeus representava mesmo o sinal da vida. Toda a casa judeu tinha uma figueira, era parte da sobrevivência da família. E aqui é representado em toda a sua potência este tronco, estes ramos que alastram e vão tocar as várias vertentes da vida. E aqui temos ao centro a luna, que é também um toque pessoal da própria escultora, da Lolita, que sempre nas suas obras tenta colocar. E esta força que sai daqui foi perguntada à Lolita o que é que experimentou ao fazer esta obra. E a resposta da Lolita foi potência. Sentiu a potência. Saiu a potência destes ramos que se formavam, destes troncos, destas raízes que se formavam. E esta potência que também vem e pode tocar a nossa vida quando nos abrimos com fé ao grande mistério do universo. Então foi inspirado nesta leitura da Figueira Estéril do Evangelho de São Lucas, capítulo 13, onde um homem tinha uma figueira plantada em sua vinha e foi procurar frutos nela, mas não encontrou nenhum. Então ele disse ao viticultor: olha, faz 3 anos que não venho procurar frutos nesta figueira e não encontro nenhum. Corta, porque ela deve esgotar o solo sem produzir fruto algum. Mas ele respondeu: Senhor, deixa ainda 1 ano, até que eu cave ao redor dela e coloque fertilizante, e veremos se dará fruto no futuro. Senão, depois de 1 ano, vamos cortá-la. E por isso, Lolita, uma grande salva de palmas. Nelle percezioni tattili ritroviamo una grande artista, Franca Volpe. Franca, per realizzare il suo lavoro, ha osservato attentamente un passo della Bibbia che si rifà all'Apocalisse, capitolo 12, versetto 7 e 8. Un passo importante, dove si evidenzia la battaglia finale tra l'angelo Michele e il male. Il male nel racconto viene interpretato come un drago che appunto impersonifica questa cattiveria, ma attraverso l'angelo Michele esso viene abbattuto. E Franca ci vuole far cogliere proprio questa forza dell'angelo. Nel percepire l'opera cogliamo maggiormente le ali, esse sono forti e sotto il nostro polpastrello quel colore diventa duro, rigido, a determinare la forza e la convinzione dell'angelo Michele, convinto che il bene vince sempre sul male. Franca Volpe. E nesta obra de arte que temos aqui, temos uma grande artista desta expressão tátil, Franca Volpe. Ela, inspirada nesta passagem do Apocalipse, capítulo 12, ela intitula esta obra o confronto final, a última batalha entre o bem e o mal. É o ângelo Miguel que representa e que abraça esta luta contra o mal. E aqui representado com toda esta força, até as suas próprias asas que exprimem esta potência. E a luta entre o bem e o mal é a história do mundo sobre Deus
contra as forças do mal representado neste anjo. E a nossa artista Franca Volpe conseguiu exprimir bem esta potência na pessoa tranquila do anjo, mas ao mesmo tempo poderosa. Opera d'arte realizzata dall'artista Mario Papa, in arte Miroa. Egli, per realizzare il suo lavoro, ha fatto riferimento a un passo notevole della Bibbia, ovvero quello che va dal Salmo 18 e si incontra con i capitoli dall'8 al 10. Questo pensiero mette in evidenza di come Davide sia stato salvato dai suoi nemici per mezzo della mano di Dio. Ed ecco che nel passo ritroviamo che la terra tremò e da essa partorirono solchi infuocati, e tutto diventò fuoco e fuliggine. Miroa ci permette di cogliere questo aspetto, quell'ira di Dio. Sentiamo, in ogni passo possiamo cogliere delle aperture, delle venature, come se la tela stesse bollendo, merito della sua tecnica, ideata direttamente dall'artista, tecnica Cusinati, dove i colori vengono inseriti in grandi formi per poi raggiungere il risultato voluto dall'artista. Qui il fuoco non solo rappresenta l'ira di Dio, ma vuole essere anche emblema di purificazione. Ed ecco che assume questi due significati: l'ira di Dio che punisce, ma a sua volta quell'ira che diventa scopo di purificazione per le nostre anime. Miroa. Esta obra maravilhosa de um tratado único é feito por Maria Papa, nominada Miroa. Ela, esta obra que fez, criou uma sua própria técnica, metendo a tela com a tinta em fornos, conseguindo esta representação. Esta obra é baseada no texto bíblico, no Salmo 18, aonde neste salmo fala da ira de Deus. A ira de Deus aqui é representada por estas bolhas. O título da obra é Laranja Rosa, porque fala deste laranja, deste rosa, a representar este furor de Deus. Deus que também se ira. Deus tem ira quando vê o nosso pecado, a nossa devassidão, quando nós caímos em baixo, quando nós estamos em dificuldade e abandonamos o amor, a paz, a justiça. E Miroa, esta artista Miroa, conseguiu descrever neste quadro, falar desta ira de Deus que é tão forte, como diz o Salmo, mas que é ultrapassada imensamente, também pela sua misericórdia e pelo seu amor. Muito bem. Mio caro pubblico, avete avuto la possibilità di toccare l'opera dell'artista Carla Figueredo. E che cosa avete toccato? Innanzitutto, ogni dettaglio dell'opera, durante la percezione tattile, ci permette di sentire, di percepire dolcezza, amore, attraverso appunto elementi morbidi e delicati. Carla mette in evidenza la creazione del mondo compiuta da nostro Dio, e potete cogliere in ogni elemento la sua grandezza, la sua maestosità e soprattutto il suo amore. Come vi dicevo poc'anzi, ogni elemento ci fa percepire, ci fa sentire all'interno del nostro cuore questo amore infinito che Dio ha attuato per creare il nostro mondo, amore rivolto a tutti noi. Carla Figueredo. E esta obra, intitulada A Criação, da nossa artista Carla Figueredo, mostra a variedade da criação, fala da beleza da criação de Deus, mostra o seu carinho, o seu amor, o seu interesse. Carla Figueredo, nesta obra, mostra a ternura de Deus,
acima de tudo, mostra o amor de Deus. Esta obra, a criação, que é inspirada logo na primeira fase do Gênesis e no princípio Deus criou o céu e a terra, aqui representado com a variedade e a complexidade do mundo inteiro. E por isso, Carla Figueiredo. Olá, bem-vindos ao canal Sotaria TV. Siga-nos no Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. Sotaria TV, da aldeia para o mundo.